Grazie a tutti. È il canto dell'anelito di ogni uomo, di ogni tempo, verso l'assoluto, l'universale, l'eterno. È la ricerca della felicità senza limiti e senza confini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, dove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovviene l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei, così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. Grazie. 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 Grazie.